La notte degli Oscar premia forse al di là dei suoi meriti West Side Story, il musical diretto da Robert Wise e Jerome Robbins che si aggiudica la bellezza di dieci statuette. L'amore contrastato di Maria e Tony, gli scontri tra due bande rivali, i quartieri di Manhattan ricostruiti per l'occasione non sono in fondo che il pretesto per mettere in scena una serie di coreografie e di numeri musicali di eccellente livello. Record tra i record, il film è rimasto in cartellone a Parigi per quasi cinque anni.